Ciao amici del Centro Verde! In questo video presentiamo il decespugliatore a filo grillo HVT700 Super Truck, un decespugliatore con ruote pneumatiche tractor motrici con una larghezza di taglio di 60 cm. Il grillo HVT700 Super Truck è un decespugliatore robusto e le ruote tractor garantiscono un'elevata aderenza al terreno. È la macchina ideale per la pulizia e lo sfalcio in zone rustiche, con erbe alte e in forti pendenze. Adatta ad eseguire la pulizia di bordi stradali, piazzali e rotonde, sottoboschi, viali campestri, vigneti, zone difficili da raggiungere con un rasa erba tradizionale. Può svolgere la funzione di rasa erba per piccoli appezzamenti. HVT700 Super Truck monta un motore monocilindrico Kawasaki FJ180V Kai. Il filtro ad aria è a doppio elemento per un uso intenso e professionale. La trasmissione è composta da ingranaggi a bagno d'olio e da cinghie ad alta resistenza. La macchina è dotata di trazione ed è in grado di affrontare pendenze di lavoro fino a 30 gradi su tutte le inclinazioni possibili grazie alla lubrificazione forzata del motore con pompa a olio. I freni su entrambe le ruote garantiscono sicurezza e controllo in pendenza e in terreni scoscesi. La velocità di avanzamento è di 2,5 km orari. Le ruote Tractor garantiscono un'elevata aderenza al terreno. È possibile fermare la macchina in pendenza grazie al freno di stazionamento. Il rotore di taglio è dotato di freno automatico al rilascio della leva di innesto per un immediato arresto. Per la protezione dell'operatore, l'allestimento di serie prevede un paraerba in acciaio, uno scudo trasparente posto davanti al motore e una bindella in gomma flessibile posta tra le ruote. Inoltre, un disco anti-avvolgimento in acciaio inox sulla piastra ferma filo evita l'attorcigliarsi dell'erba sul rotore di taglio. Il manubrio a stegole, regolabile in altezza e inclinabile a destra e sinistra, permette un ottimo controllo della macchina e un lavoro confortevole. Il manubrio nella posizione di trasporto e stivaggio rende la macchina molto compatta. I dischi dentati anti-deriva in acciaio sono opzionali, affiancati alle ruote Tractor garantiscono maggiore grip su terreni scivolosi e in forte pendenza. Il montaggio dei dischi è veloce e può essere eseguito sul posto tramite un perno a coppiglia. L'accessorio disco Sega è opzionale, consente di tagliare piccoli alberi alla base del tronco, fino al diametro di circa 8 cm. La verniciatura delle macchine Grillo è a polvere elettrostatica a doppio strato. Tutte le macchine sono montate minuziosamente e collaudate scrupolosamente da personale specializzato. Il collaudo finale è a motore in moto. L'assistenza e ricambi sono garantiti nel tempo dal centro verde in tutta Italia. Per maggiori informazioni e l'acquisto di questo articolo, clicca sul link in descrizione o visita il nostro sito. Ricorda di mettere mi piace alla nostra pagina Facebook ed iscriverti al nostro canale YouTube per non perdere i nostri video.